Capuccetto rosso, capuccetto rosso, su apri la porta. Su apri, non hai sentito il mio toc toc toc? Allora vuoi che soffro? Vuoi che faccio puff? Allora devo prenderla io la porta. Ah! Dieve lego! No! No! Noo! Dieve lego! Noo! Dieve lego! Noo! Noo! Non! Noo! Sono il lupo cattivo!